nasco da un'emozione. Ho solcato gote affamate, asciugate da madri che di me avevano solo il ricordo del sale. Madri che avrebbero preferito morire, pur di non vedermi scendere sulla loro stessa carne. Nel dolore sono stata pesante come un macigno, schiacciata dal tormento di un'assenza che non poteva essere lavata via. Mi sono trattenuta tutte quelle volte che il cuore si spezzava a saperti lontano e svuotato della vita. Tu, nel mentire, mi sorridevi parlandomi dei tuoi successi, quando ciò che raccontavi era solo il tuo timido e disperato bisogno di non sentirsi fallito. Mi sono ritrovata calda, tanto da bruciare quando la rabbia di un'impotente forza mi impediva di correre da te per salvarti da un branco di fiere che in agguato attendevano vili il dilaniare la tua dignità. Mi sono mischiata tra gocce di mare quando attonita ammiravo un tramonto che lentamente della mia vita mi ricordava quelle forti tinte aranciate che si perdevano nel più profondo ed inevitabile calare della notte. Spontanea sono scesa quando, nascondendomi dietro un silenzio, ascoltavo musiche che mi portavano lontano, dove le note nate sulle punte delle dita correvano da me per donarmi ogni tua emozione. Sono stata pioggia di gioia per chi aveva bisogno di un appannaggio a nasconder una così intensa felicità e mi versava nel vivere in quell'attimo di intensa incarnazione dell'estasi. Nelle notti insonni, confuse nel sudore, ho pregato che potessero finire per dare tregua ad una sempre più forte malinconia. Troppe volte mi sono vergognata di essere vista perché potevo sembrare debole e vigliacca, ma tanto volevo mostrarmi per dare quel senso di umanità che sentivo e volevo che tu vedessi. Forse, se avessi avuto coraggio, tanto di me avresti amato. Infinito il mio vivere. Sono nata con il primo respiro e nell'ultimo morirò. Sarò quella lacrima che tutto il mio infinito vivere racchiude.